Salmo 21. Per il capo dei musici. Salmo di Davide. O Eterno il Re si rallegra nella tua forza, ed oh quanto esulta per la tua salvezza. Tu gli hai dato il desiderio del suo cuore e non gli hai rifiutata la richiesta delle sue labbra. Poiché tu gli sei venuto incontro con benedizioni eccellenti, gli hai posta in capo una corona d'oro finissimo. Egli t'avea chiesto vita, e tu gliel'hai data, lunghezza di giorni perpetua ed eterna. Grande è la sua gloria, mercè la tua salvezza. Tu lo rivesti di maestà e di magnificenza, poiché lo ricolmi delle tue benedizioni in perpetuo. Lo riempi di gioia nella tua presenza, perché il Re si confida nell'Eterno e per la benignità dell'Altissimo non sarà smosso. La tua mano troverà tutti i tuoi nemici, la tua destra raggiungerà quelli che t'odiano. Tu li metterai come in una fornace ardente quando apparirai. L'Eterno, nel suo cruccio, li inabisserà, e il fuoco li divorerà. Tu farai sparire il loro frutto dalla terra e la loro progenie di tra i figli degli uomini, perché hanno ordito del male contro a te, han formato malvagi disegni che non potranno attuare, poiché tu farai loro voltare le spalle, col tuo arco mirerai dritto della loro faccia. Innalzati, o Eterno, con la tua forza noi canteremo e celebreremo la tua potenza.